Roxanne finalmente ce l'incontriamo lo sai da un bot che non porto un gioco Baby? Oh no! Oh no! Baby! E se ho tutti ragazzi sono Lorenzo e bentornati su FNAF Aiutatemi! Ok io ci stavo provando sempre con Roxanne però non mi ero accorto che Baby mi chiama Baby No no mi dispiace non sarò mai il tuo Baby No vabbè Ragazzi dobbiamo continuare da dove eravamo rimasti ma cosa aspettate cliccate il tasto Ora iscriviti e lasciate un sacco di pollice in su Se no Baby vi farà il gelato Ah fantastico primo video dell'anno su FNAF VR Aiutatemi! Due! Però stavo notando una cosa Lì ci sono dei vecchi amici andiamoci Ciao vecchi amici come state? Ma che ci fate qua? State facendo una band? No ok non mi agano Quindi ritorniamo da dove eravamo rimasti L'ultima volta abbiamo sbloccato una nuova zona Una zona segreta Quella lì E voi mi avete detto che in poche parole teoricamente se io faccio così con la maschera Cioè mi dovrei togliere una maschera che ho Cioè in questo momento io ho una maschera Niente non riesco a togliermela Allora che cosa facciamo oggi? Abbiamo da fare la nostra Oh suore! Anzi questo lo facciamo dopo perché assolutamente io devo fare il makeover alla nostra glam rock Roxanne Però non facciamo lei Facciamo intanto DJ Music Man 2 Vai! Non lasciare avvicinare troppo i miei musicisti Usa la pazca No No D'andati i ranni Dove siete? Inizia Ok stavolta dobbiamo stare attenti i ranni Io purtroppo non ho portato un lanciafiammi Perfetto inizia DJ Music Man Sulle mani dai fratello Fammi sentire un po' di italo disco Ok non così vicino però Yeah! Vai DJ! Ok Montagne glam rock chica fulmine E giallo Sì ci sono Tocca a me Grande ragazzo È troppo forte DJ Music Man Ho questa Glam rock chica Cambia il tempo Questo Hello! Ma tu sei pazzo Tu sei scemo Ci mi ha fatto venire un infarto Io pensavo C'è facilissimo Ah ok La faccama ce l'ho qui Uh che bella Facciamoci un selfie Rinizia Ehi fratello Stati calmo Tu e tu Mini DJ Music Man Vai di nuovo Prima Fulmini Città Staff Bot Ok Sono pronta a fotografare tutti Vai Oh Visto Fatto Allontanato Città Fulmini Vai Inizia Ha funzionato? Sì Yeah Andiamo con la seconda Allora Giallo Onde E freddi Glam rock Dai così Tocca a me Bravo DJ Ok vado io C'è mancato veramente poco Dobbiamo stare attenti Fai così fatto Siamo al round 2 DJ Ho fatto tutto giusto Vero? Sì Prossima Rosa Tramonto Città Glam rock Dove siete? Maledetti Vai Fatto Rosa Glam rock Maledetti E tramonto Fatto Vai Dai che sono stato un bravo Fulmini Sì Ok Ultimi due round Ce la possiamo fare Pizza Blue Montagne Tramonto Vai Ci sono Pizza Tramonto Vai così Oh ragazzi Mi sa che ho sbagliato No no Dai ti prego no No ragazzi Mi sa che ho sbagliato Non ho la robbiarte Sì Sono un mito Verde stelle Staff bot Città Volete una foto? Yeah Fatta te la foto A posto Verde Vai Città Dov'è staff bot? Ok Oh Fatto Invia Ora o mai più È l'ultimo round Ce l'ho fatta Sì Yeah Ragazzi ce l'abbiamo fatta Incredibile Troppo bello Signor cupcake Da quanto tempo? Avvicinati Ti devo dire una cosa È mia Vai Prendiamo Che cosa mi è uscito Di mini musicista Ma sparateli in faccia Sti piatti Ok abbiamo fatto tutto Il fat skate Perché gli altri Non li possiamo prendere Bonnie ball Gioca a bullying Come i VIP Andiamo di Bonnie ball Che sarà tipo Bellissimo A me piace il bullying Lancio le palle In faccia le persone No ma è troppo Ma stai scherzando No ma è troppo Bello Bellissimo Inizia Ok Io sono bravo a bullying Fammi vedere Bonnie Oh pronto Vai Ragazzi Minimaggio quello che ho detto Io non sono molto bravo a bullying Allora io ci riprovo Però cerchiamo di fare Un botto di punti Va bene Allora Vanti col primo Dritta Dritta Non sicuramente così Dammi un altro Bonnie Grazie Mannaggia le palle Che devo tirare Bonnie Ok Non giocherò mai più a bullying Me lo prometto Dai non è difficile Non è difficile Devo solo andare dritto Sì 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 Dritto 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 Sì Strike Beccati questo Circus baby Grande Strike Vediamo col prossimo Presa ragazzi Devo fare Almeno Sper Almeno Dovevo sperare Di farlo Solo sperare Faccio un po' Aare Però Va bene uguale Almeno uno strike L'ho fatto 14 punti A quanto devo arrivare No tu sei impazzito Vai vai Dritta dritta Strike Troppo bravo Dritta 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 Altro strike No Per poco Però Siamo bravi Con le bowl di bone No vabbè Scherzi di socio Oh no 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 Battene Battene Bravo Ok dobbiamo fare Strike Ok non pesa solo una Dritto Vai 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 Ci sono ci sono Sper Dai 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 Non importa se abbiamo Non l'abbiamo fatto Vai Vai ti prego 131 Ho vinto Sì Va bene va bene Signor cupcake Io come al solito La saluto Vediamo cosa mi è uscito Glam e pony No ma quello distrutto E poverino Ritorniamo alla lobby Allora Che cosa sta succedendo Di strano qui Perché Io praticamente Ho completato quasi tutto Ho fatto tutto Il fuzzcade Ho fatto tutta La sister location Praticamente Mi manca solo La notte Fizzi fuzz E lei Lei Via col Glam Prepara Roxy Per il numero sul palco Nel suo salone di bellezza Ragazzi lo facciamo Ma certo che lo facciamo Vai la mia Glam Rock Roxy Roxy Finalmente Roxy Qui rendiamo i bambini Belli Ma tu sei bellissima Presentabile Socialmente accettabili Oh grazie Finalmente ragazzi Devi prepararmi Per il mio prossimo Spettacolo Va bene Roxy Va bene Ok si però Non è Non arrabbiarti Ok io ti sto truccando Eh si Non ti preoccupare Faccio attenzione A te Cosa manca Ah La devo guardare La devo guardare Se no Si Ragazzi se non la guardo Praticamente si offende Ragazzi devo guardarla Guardala Ok Uno Un orecchino Roxy Dove sono gli occhiali Ok Tieni gli occhiali Scusami Ragazzi dobbiamo guardarla Cosa stai guardando A te Sto guardando Sei bellissima Oh È peggio di qualunque ragazza Roxy Vuole essere per forza guardata Pronto Ho cambiato idea Voglio qualcosa di diverso Ha funzionato Meno male Ok qualcosa di diverso Ragazzi devo guardarla Qua Ok La dobbiamo guardare Attentamente Io ti guardo Si si ti guardo Le ragazze sono così complicate Scusami Chi devo fare La coroncina Dammi la corona Tu sei La mia regina Aiuto Gli devo mettere una cosa al collo Scusami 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 Cos'è quella cosa Che gli devo mettere Tondo Questo Può essere mai Roxy Perché mi hai fatto questo Io ti love Questo il coso tondo Ti è Fatto Pronto Sei troppo bella Guarda Non mi convince ancora Ma come non ti convince ancora E mo Sei vabbè Tu sei impazzita Tu No Tu sei impazzita Roxanne Ai All right Non dobbiamo farla arrabbiare Se si arrabbia È la fine Grazie per esserti avvicinate Mi danno Ragazzi si sta arrabbiando troppo Abbassati Abbassati Ok Giallo Giallo È giallo È giallo È giallo È giallo L'ultima Gli orecchini Gli orecchini Dai che ce l'ho fatta Fatto Sì Pronto Finalmente pronta Per lo spettacolo Pensa Energia E sorridi sempre Le labbre Tenti La punta della lingua Non è che mi prendo Mi prendo Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Mi hai ringraziato Visto cupcake Come io sono Bonanzo Rispetto a te Dai Dai Dammi questa cosa Che cosa esce Eh Che è uscito Roxy Sì Questa me la devo vedere Ok Qui dal vostro Lorenzista è tutto Mi raccomando Facendo un sacco di pollice In su Cliccare il tasto Iscriviti E noi ci vediamo Ad un prossimo video E Ciao Ciao